Oggi, 16 febbraio 1974, Salt Lake City, Utah, nella piscina del loro hotel, nella capitale dello stato più mormone e più puritano d'America, Keith Emerson, Greg Lake e Carl Palmer stanno tranquillamente facendo il bagno. Hanno però deciso di togliersi gli slip perché a loro va così e perché gli piace nuotare nudi. Sono in quel momento uno dei gruppi rock più acclamati del mondo. Per la band che aveva esordito sul palco del Festival dell'Isola di Wight nell'agosto del 1970 è davvero un momento d'oro. I loro dischi vendono a tonnellate, il tour americano sta andando a gonfie vele. Un paio di mesi dopo, alla prima edizione del California Jam Festival, Emerson, Lake e Palmer saranno gli headliner e suoneranno per ultimi dopo i Deep Purple. E dunque una piccola trasgressione da rockstar ogni tanto ci sta, no? Purtroppo no. Almeno non qui, nello stato dello Utah. Alcuni clienti chiamano la polizia e le tre superstar inglesi vengono immediatamente arrestate. Il guaio però si risolve presto e svanisce come una bolla di sapone, una piccola multa di 75 dollari a testa e poi tutti di nuovo in libertà. Di lì a poco Emerson, Lake e Palmer portano il loro progressive rock aggressivo ma anche pieno di sviluppi melodici, una eccezionale mélange di rock classica e jazz sui principali palchi d'America. Tra suite imperiose e stacchi proverbiali nel repertorio di Emerson, Lake & Palmer c'è spazio anche per ballad suadenti come Lucky Man, un pezzo che Greg Lake ha scritto quando aveva 12 anni ma che ha deciso di rispolverare in studio quando si cercava nuovo materiale per completare il primo album. Il leggendario solo di Moog di Keith Emerson viene registrato a sua insaputa. Il tastierista stava improvvisando sulle note della canzone, ignaro che i nastri stessero girando. Country and his king of his honor.